Stamattina alle 7 sono stato avvertito dalle urla e anche dei passanti e quindi mi sono subito adoperato, ho preso subito una scala e sono andato a raggiungere i due anziani sul balcone per cercare di metterli in salvo. E tra l'altro l'anziano era rimasto all'interno, quindi molto probabilmente sarebbe morto all'interno perché appunto tutti i fumi dei vapori del fumo che venivano da sotto. La prontezza dei riflessi dell'assistente capo della prefettura di Padova ha permesso di salvare la vita ai coniugi Bortolaso, due ottantenni immobilizzati nella propria abitazione invasa dal fumo per un incendio scoppiato nel garage verso le 7. Lanciato l'allarme con freddezza e coraggio, il poliziotto ha raggiunto la coppia di anziani con una scala di fortuna, aiutato anche da due carabinieri fuori servizio giunti sul posto. Ho fatto scendere prima l'anziano, poi la signora ha un po' più difficoltà perché aveva anche dei problemi di deambulazione in base a dei vecchi acciacchi, e nel mentre sono arrivati fortunatamente i colleghi della radiomobile dei carabinieri e abbiamo coordinato insomma subito le cose e abbiamo cercato anche di spegnere l'incendio perché all'interno c'era ancora l'autovettura e delle munizioni, essendo lui un cacciatore, quindi sono partiti anche diversi colpi. Una situazione potenzialmente molto pericolosa che fortunatamente non è finita in tragedia. Tutti e 5 i protagonisti sono finiti in ospedale a causa delle esalazioni di monossido respirate. Siamo andati per l'intossicazione perché avendo preso i fumi all'interno per cercare di portare fuori il Bortolaso, ovviamente ci siamo intossicati e c'erano i valori dell'emoglobina alti, ci hanno messo sotto ossigeno e per precauzione ci hanno portato in ospedale. Il poliziotto però, nonostante il rischio corso, al nostro microfono rifiuta con modestia l'appellativo di eroe. Hai salvato la vita? Diciamo che abbiamo fatto il dovere, ecco, giusto, insomma, niente di più, niente di meno. Anche se qualcuno dice, parla già di eroe, le dice... No, assolutamente. Credo che l'avrebbe fatto chiunque, insomma, certo. con un minimo di spirito di iniziativa.